In una selva oscura Si trova tre fiere davanti e a paura Una lonza al leone e una lupa a simboleggiare I peccati svolti in vita dall'autore Che indicano la lussuria, la superbia, la cupidigia Virgilio lo salverà Lui non era battezzato nel paradiso, non è accettato Nel limbo d'espera